Luogo Pontida, protagonisti Maroni, Bossi e Tosi. Nel raduno probabilmente più sofferto della storia della Lega, le temute contestazioni all'indirizzo di Flavio Tosi ci sono state, anche se minimizzate dallo stesso segretario veneto e dal leader Roberto Maroni, oggi a Verona per visitare Vinitaly. C'erano 20.000 persone e una decina in basso a destra di, noi le chiamiamo pistola, in Lombardia, che hanno fischiato un po', ma tutto lì, una cosa del tutto marginale che poi è stata subito sistemata. Ci sono state qualche decina su migliaia e migliaia di persone che la pensano allo stesso modo e vogliono lavorare nell'interesse dei territori e nell'interesse del movimento. C'era qualcuno, pochi, che non hanno capito che se vogliono discutere di questioni all'interno del movimento sono altre le sedi. Tosi non si sente bersaglio delle contestazioni e incassa il sostegno pieno di Maroni. Io penso che al di là, ripeto, di qualche decina di persone che possono pensarla in un certo modo, agire in un certo modo, gli altri, tutti, il sottoscritto, Zaia, Maroni e le decine di migliaia di persone che erano lì, hanno pensato al bene del nostro territorio. E noi sosteniamo la Lega, che è una sola, al singolare, non le leghe. E poi ci sono sul territorio, nel Veneto, in Lombardia, in Piemonte, come è giusto che ci sia, ci sono anche stimoli, diciamo, li chiamo così, che vanno tenuti in considerazione. Dal palco Umberto Bossi ha sostenuto l'unità del partito pur senza negare le difficoltà registrate in Veneto. Bossi, in quanto presidente del partito, non poteva dire niente di diverso, ci si aspettava quello, perché se sei il presidente federale della Lega Nord è normale che tu dia un messaggio di unità del movimento. Quanto al consiglio direttivo in programma per sabato a Padova, pare che all'ordine del giorno non ci siano l'eventuale ritiro del commissariamento di Venezia o altri provvedimenti disciplinari come espulsioni o richiami. Delle beghe interne ci si occuperà eventualmente in qualche altra occasione, perché non è che puoi continuare a perdere tempo dietro alle stupidaggini o a qualche decina di persone che vuol far casino.